Ciao Tato, non so bene cosa ti aspettassi 2 mesi fa dal nostro primo incontro. Chissà se mi avessero detto che da una rosa blu avrei ricevuto tanto, se ci avrei mai creduto. Era il 23 maggio la prima volta che i miei occhi hanno incontrato i tuoi. Era la prima volta che ti vedevo, eppure sembrava che tu ci fossi sempre stato. I miei spigoli, le mie debolezze e le mie fragilità fin da subito hanno trovato rifugio in te. Tu che mi hai presa per mano nonostante il momento delicato che stavo vivendo e non mi hai più lasciata. Tu sei arrivato quando ne avevo bisogno, mi hai stupita dandomi più di quello che avrei pensato. Tu sei arrivato per destino, te lo dico sempre ed oggi posso dirti che non tornerò indietro mai. Tu mi hai salvata, mi hai portata a vivere i miei 20 anni, mi hai coccolata fin da subito. Ti sei sempre ricordato cosa mi piaceva o meno, mi hai sempre viziato più di quello che immaginassi e ci sei sempre stato. Il nostro è un amore che ancora cerco, ma non riesco ad immaginare un domani senza te. Sei riuscito a togliermi 1000 pensieri dalla testa e vivere i giorni come una nuova avventura. In 2 mesi ho vissuto tanto con te, più di quanto mai avrei pensato di fare, ed invece eccomi qui. 21 anni fa, in questo momento eravamo quasi così vicini. Quest'anno posso festeggiare il tuo compleanno con te di nuovo, in un certo senso. Potrei aggiungere altri 1000 grazie, scuse e promesse. Però non c'è nulla che io possa dirti di più se non quello che stiamo vivendo insieme. Penso a quante cose abbiamo fatto insieme, a tutti i sorrisi che mi hai strappato, a quante volte mi hai stretto la mano e mi hai detto che non ero più sola. Eri solo da trovare, ma tu ci sei sempre stato. Scusa se quest'anno ti ho rapito per il tuo compleanno e ti sei trovato a vivere 5 giorni folli con me. Scusa se ti ho rapito e non lo festeggerai con i tuoi amici. Uè, Cree, con l'occasione ti faccio tanti tanti auguri di buon compleanno e 100 di questi giorni. Fai il bravo, non far cazzate, mi raccomando. Che la vita, nello stesso tempo, è lunga ma breve. Divertiti, mi raccomando, e fai sempre attenzione. Un abbraccio. Questo è per te. A parte gli scherzi, sono qui per farti tantissimi auguri di buon compleanno e spero che tutti i tuoi sogni si possano realizzare. Tanti auguri. A parte gli scherzi, sono qui appunto per farti tanti auguri di buon compleanno, per dirti che ti voglio bene e sono molto contenta delle cose belle che hai ricevuto ultimamente e spero che sia sempre così. Un bacio. Auguri, Cree! Ah, è partito il video. Comunque, Cree, ascolta, ti faccio tanti tanti auguri. Ti chiedo scusa per il mio aspetto, un po' perché è un po' trasandato da barbone. E niente, ti faccio tanti auguri perché te lo meriti e soprattutto anche perché è il tuo compleanno, credo. No. E niente, ti faccio gli auguri, ti fa gli auguri anche sto criceto che se non si vede, e niente. Festeggiamo, cazzo. Ancora auguri. Ciao papi, hai visto, è arrivato anche il turno di tua figlia. Beh, che dire, inizio dicendoti tanti auguri di buon compleanno e spero che questo giorno lo passerai nel migliore dei modi. Sei a Firenze con la tua ragazza, quindi sicuramente, però sei senza di me, senza tua figlia, vergognati, però posso fartela passare. Beh, che dire, lo sai benissimo che ti voglio un bene dell'anima, all'inizio del nostro rapporto mi ha avuto dei piccoli problemi, ma niente di che. Poi ti considero veramente una spalla, la mia spalla destra, il mio braccio destro, ci sei sempre e sei sempre pronto a darmi una mano. Molte volte magari ci sono state piccole incomprensioni perché io non volevo veramente capire il significato di quello che tu volevi trasmettermi, magari abbiamo due caratteri diversi, ci parliamo in due modi diversi, però alla fine ho capito che ciò che mi dici, ciò che
fai, lo fai solo per il mio bene. Sono felice di aver creato questo rapporto con te, questa amicizia, di aver creato anche questo gruppo e spero che davvero, cioè, ti considero come un membro della mia famiglia, infatti non a caso sei mio padre, e che questa amicizia continuerà per molto tempo, se non per sempre. Beh, che dire, già sai tutto, passa al meglio questo giorno, ti meriti tutto il bene di questo mondo e non vedo l'ora di rivederti. Tanti auguri. Oi, Cri, auguri, un compleanno. So che quest'anno è un anno diverso perché c'è gente nuova, ci sono amici nuovi, c'è il Covid. Quindi mascherina a parte, mi raccomando, divertiti, fai bravo, non bere troppo e che quest'anno sia un anno migliore di quello dell'anno scorso e che ricordati che ti voglio sempre bene, sei un fratello, ti voglio bene, ciao Cri. Tanti auguri, Cri! Un po' compleanno! Mi raccomando, spastico come sempre! Ti voglio bene! PS, ti aspetto per l'ennesima Tennet, in pigiama, giocando a briscola. Buon compleanno, tato mio, la tua bambolina. Tato. Allora mi aggiungo anche alla compilation dei tuoi amici che dicono beh potevo sistemarmi meglio eccetera, visto che non voglio fare anch'io pietà, mi aggiungo anch'io alla serie come loro e niente, ho avuto questa idea malsana di farti il video, spero che tu l'abbia apprezzato perché io sono così e appunto preferisco, te l'ho sempre detto, preferisco regalarti il mio tempo piuttosto che il denaro, perché sì, è vero, il tempo è denaro, però il tempo non lo puoi restituire, il denaro si può sempre restituire, quindi preferisco regalarti il mio tempo. Mi sto sbattendo per farti, cioè mi sono sbattuta per farti questo lavoro, perché qua non te lo vedrai, io l'avrò già fatto. Che carina. E niente, spero che questa giornata con me e tutto il weekend ti sia piaciuto, il weekend lungo. E spero che le cose siano andate tutte come dovevano essere previste e progettate. E niente, io sono qua con la lettera, ho appena finito di scriverla. E volevo solo farti gli auguri di compleanno, finalmente quest'anno riusciamo a festeggiarli insieme dopo 21 anni di coincidenze. Non posso prometterti che sarà sempre facile starmi accanto, non posso prometterti che ti renderò sempre la persona più felice del mondo, però posso dirti che nel momento in cui tu avrai bisogno o nel momento in cui avrai bisogno di rifugiarti o di venire di nuovo a piangere, sto malissimo, ho appena pianto vedendo una tua foto di 18 anni, quindi aiuto. Posso prometterti solo che quando tu avrai bisogno io cercherò di fare il possibile per esserci. Ti faccio ancora tanti auguri di buon compleanno. Ciao Tato.